Arriva, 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 arriva Una volta Giuliano, con i ciobassani tu, vieni a scherzo con me Se facciamo così, vai il boxe con me Però, noi non facciamo apposta per farle male, facciamo così vicino e tu vai con lì concierto male I non ho visto, va? Io non ho visto una pausa E io ero, salio una vita hier Io non ho visto un bambino Il ruso No si ora Oh! Oh, was the chance to paddle? Why are you running? Go here! No! No, I keep going! I don't eat a pan, yeah! Google Set! Yes! Oh, Gigi, non è più che questa è la macchina, no? Ah, sì, sì.